Questa è una buona pita del vecchio Gruppo 21 Oggi amare la catia Questa è una buona pita Questa è una buona pita del vecchio Gruppo 21 Questa è una buona pita del vecchio Gruppo 21 Questa è una buona pita del vecchio Gruppo 21 Questa è una buona pita del vecchio Gruppo 21